Torna nel tuo buco, Willy, ora! Ti sei esposto abbastanza? Oh, dammi retta, Willy! Ti fa male restare lì, traiato sotto questo sole d'inferno? Torna nel tuo buco! Oh, non a testa avanti, stupido! Cioè, ma poi come fai a voltarti? Ecco, così! E adesso vai! Su! Bravo! Oh, hai dimenticato la vaselina! Il coperchio! Non a testa avanti, ti dico! Fai a destra! Ho detto a destra! E che ho in giù la coda! Oh, finalmente! Mi senti? Oh, Willy, ti prego, soltanto un sì o un no? Oh, mi senti? Oh, mi senti? Soltanto un sì o un niente? Sì! E adesso? Sì! E adesso? Sì! E adesso? Sì! Questo l'hai sentito? Sì! E cosa? Cosa? Non temere! Non temere che cosa? Non temere! Oh, Dio ti benedico, Willy, ti sono grata per quel che hai fatto! E lo so che sforzo ti costa! Adesso puoi riposarti, non ti disturberò più! A meno che non esaurisca le mie risorse, cosa molto improbabile! Mi basta sapere che in teoria puoi sentirmi anche se in pratica non mi senti! Mi basta saperti lì, apportata d'oretti e presumibilmente sul che vive! Dover stare attenta a non dire nulla che tu non debba sentire o che possa dolorarti! Non chiedo altro! E non cianciare, cianciare, per così dire, in buona fede! Mentre c'è qualcosa che mi rode! Il dubbio! Qui! Intorno! Oh, lo so bene che verrà il giorno in cui prima di poter pronunciare una parola dovrò assicurarmi che tu abbia sentito la precedente! E poi verrà un altro giorno in cui dovrò imparare a parlare da sola! Cosa che mi è sempre riuscito a intollerarmi in questo deserto! O guardare davanti a me con le labbra serrate! Tutto il giorno! No! No, no! Nato da mente c'è la sforza! Eh sì, ci sarà sempre la sforza! Con ogni probabilità! Anche quando te ne sarei andato, sai, Willy? Te ne stai andando, vero, Willy? Non è così? Te ne andrai presto, non è vero, Willy? Willy! Ah, ti sei intorno, non ho fallito! Ma bravo, bravo! Ma lo sai che è lauria di starci proprio bene di sotto, col mento tra le mani e gli occhi azzurri come due sottocoppe nell'ombra? Chissà se mi puoi vedere, e mi domando, e sto ancora a domandarmi! Eh no? Oh, so bene che non c'è ragione! Solo perché due si trovano insieme in questo modo, e che se uno vede l'altro, l'altro debba vedere l'uno! Mi ha insegnato anche questo, la vita! Eh sì? La vita? Direi che non c'è altra parola! Riusciresti a vedermi se alzassi gli occhi nella mia direzione, Willy? Ti prego, Willy! Alta gli occhi nella mia direzione, dimmi se riesci a vedermi! Io mi spurgerò il più possibile! Ah no? Ah non vuoi? Vabbè, paziente! La terra è molto stretta oggi, eh! Non sarà mica che ho messo su peso! Speriamo di no!